Pierpaolo Pasolini, Supplica mia madre. È difficile dire con parole di figlio ciò a cui nel cuore ben poco assomiglio. Tu sei la sola al mondo che sa del mio cuore ciò che è stato sempre prima d'ogni altro amore. Per questo devo dirti ciò che è orrendo conoscere. È dentro la tua grazia che nasce la mia angoscia. Sei insostituibile. Per questo è dannata alla solitudine la vita che mi hai data. E non voglio essere solo. Ho un'infinita fame d'amore, dell'amore di corpi senza anima. Perché l'anima è in te. Sei tu, ma tu sei mia madre. È il mio amore. È il tuo amore. È la mia schiavitù. Ho passato l'infanzia schivo di questo senso alto, irrimediabile, di questo impegno immenso. Era l'unico modo per sentire la vita, l'unica tinta, l'unica forma. Oggi è finita. Sopravviviamo. Ed è la confusione di una vita rinata fuori dalla ragione. Ti supplico, ah, ti supplico, non voler morire. Sono qui, solo, con te, in un futuro aprile. Pierpaolo Pasolini alla mano.